Uno qua e uno lì, ci vuole, dai! C'è il suo! Tutti in avanti, tutti in avanti, tutti in avanti e tira il manucro! Tutti in avanti, tutti in avanti! Vole! Aiuto, lo giù! Dai Valle, dai! Il Timic in USA c'è! Il Timic in USA c'è! Il Timic in USA! Il Timic in USA c'è! Guardate come cantano! E noi ci siamo! Non vogliamo! Ne mancano alcune! Una, due moto forze e ci siamo! Forza! Aiutalo, vai! Aiutalo, vai! Questo è la porcella! Occhio! Così, dai! Lascialo, lascialo! Lascialo! Vai dall'altra parte, dai! Vai, vai dall'altra parte! Davanti, davanti! Aspetta, Valle! Vai davanti, Danny! Vai avanti! Vai avanti! Vai avanti! Vai avanti! Guardi! La bucca delle cicale! L'abbiamo quasi... L'abbiamo quasi demolita ormai! Siamo quasi passati indenni da questo primo passaggio! I ragazzi oggi dei Ciappa Ciappa! Grande Umbel! Ce l'hanno data tutta! Hanno dato il massimo per superare questa impervia e ardua impresa! Guardateli qua! Forza! Aiutalo! Vai Manico! Nooo! Ok, occhio! Vai! Si! Dagli una mano lì! Togli di Dennis! Dai, daieey! Così! Togli di Dennis, togli di Dennis! Dai! Non sa! metti la dritta metti la dritta metti la dritta la ruota segui metti la dritta ok sono appena giù metti la dritta dai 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 aiutalo piede vai ok ok hai visto che anche lui era bene davanti poi con il dietro si stava metti la dritta metti la dritta metti la dritta piatto piatto toglielo metti la dritta questo è così aspetta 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 grande John è Sì, tutto qua. Attacata! Allì! e' un carro armato ragazzi non ce ne so più moto abbiamo finito cosa metti i sassi torniamo indietro e non voglio un altro non ce ne so più Sighi ma una birretta ci scappava